Giovanotto Ma io non lo seguo il calcio Hai già arrivato al forzo quarto di anno Ma è stato nell'MD La mia ragazza sembra una dea Giovanotto Basta, da oggi faccio le scale Basta ascensore Giovanotto E qua sono, non mi vede? Ma chi ha? La vedo con la testa tra le nuvole Non mi dica che è innamorato D'altra parte io lo so bene L'amore è Giovanotto Vabbè, lei è un po' un personaggio shakespeariano Oh Romelo, Romelo Perché sei tu Romelo? Mamma mia che versi eccessi Venga, prendiamo l'ascensore No, no, devo andare E dove vai? Al lavoro Giovanotto O Giovanotto Grazie a tutti.